per me tu sei una malattia, malattia, malattia. Tu fai vero pure buccio. Io sono napolipatico, ho lezione alle 8:30 di lunedì, di mattina, perché mi fa gioco per avere il resto della settimana libero. Malattia, malattia, per me tu sei una malattia. Sì, il Napoli è una malattia, anche gioiosa, che contagia pure gli insospettabili. Proveremo a farvi vedere quanto questa passione è addirittura esagerata in alcuni figli più illuminati di Napoli, persone che rivestono un ruolo importante nella società, nella cultura, come nella scienza. Procediamo come al solito a fare l'analisi da un punto di vista tecnico e da un punto di vista tattico. Lui è Bruno Siciliano, docente all'Università Federico II, tra i massimi esperti di robotica del mondo, vincitore del più prestigioso premio, l'Engelberger Robotics Awards, tifoso e abbonato al Napoli dal 1966. Forse definirlo solo tifoso è riduttivo. Lui da piccolo era appassionato lettore di Asimov, scrittore di fantascienza e autore delle leggi della robotica. Ma quanto è breve il passo da Asimov ad Osimhen? Asimov e Osimhen rispecchia le mie due grosse passioni, perché Asimov è noto come scrittore di fantascienza, per aver anche promulgato le famose leggi fondamentali della robotica. Osimhen chiaramente è devastante. Il fatto di fare delle operazioni, dei movimenti, delle azioni a livello istintivo che sarebbero impossibili da codificare e da descrivere in maniera assoluta, in maniera oggettiva da un punto di vista tecnico. Che cosa vuol dire vincere lo scudetto per uno che ha scelto Napoli sempre, anche quando gli offrivano ponti d'oro nelle università più prestigiose del mondo? Questo Napoli, oltre ad avere la bellezza, la briosità, l'armonia, è un Napoli che praticamente ha stracciato il campionato. Io quest'anno ho fatto tutte le trasferte del Napoli. Io parecchie di queste trasferte le ho fatte con i miei figli e dopo la vittoria allo Stadium ci siamo abbracciati, io l'ho baciato teneramente. Perché? Perché dentro di me sognavo questo momento, un giorno, di vivere questa emozione con i miei figli. Incontriamo Bruno Siciliano nel suo Prisma Lab, circondato da droni robot per qualunque utilizzo. Questo è Rodiman, guardatelo. Il Rodiman è nato una sera in questo laboratorio in cui stavamo lavorando a una proposta di ricerca competitiva ed era un progetto sulla manipolazione dinamica. Dal momento che ordinammo una pizza, perché dovevamo cenare, perché stavamo lavorando fino a sera tarda praticamente, ci venne l'idea di proporre il benchmark del robot pizzaiolo per mostrare la destrezza, la manualità richiesta a un robot umanoide. Professore, lei è uno scienziato, una persona seria, una persona che ha fatto tante cose importanti, però poi quando arriva allo stadio un po' si trasforma. Bene, con gli amici distinti noi registriamo sempre un video, facciamo l'analisi tecnico-tattica della partita, la facciamo e poi dopo nel trasporto dice ci hanno dato due palloni, ci hanno dato quanti palloni? Un po' Jekyll e un po' Hyde, il professore Siciliano in realtà per Napoli, il Napoli, ha un amore straordinario. Per me Napoli è una città che allena alla complessità e stimola la creatività, non solo dei nativi di Napoli, dei napoletani, ma anche di quelli che vengono a vivere a Napoli. Insomma, è questa complessità e questa creatività, secondo me, la si riscontra pienamente nel Napoli di quest'anno, che è praticamente un'orchestra. Il vero leader, bisogna dirlo, è Luciano Spalletti, messo in condizioni da Aurelio De Laurentiis e da Cristiano Giuntoli di vivere, diciamo, questa esperienza con questi giovani, e c'è un gruppo di giovani che è riuscito a esprimere al meglio la propria creatività grazie probabilmente anche a un ambiente che si è creato. Un'orchestra che ha saputo suonare quest'anno ogni spartito fino alla conquista del tricolore, forse con lo stesso motto del professore. Il mio motto è keep the gradient, cioè il fatto di poter alzare l'asticella e fare in modo di raggiungere dei traguardi sempre diciamo, che si rappresenti una sfida.